Una conquista recente è quella di considerare il dolore non un sintomo ma una malattia che necessita di una cura adeguata. Il malato ha diritto al sollievo e a non soffrire di un dolore inutile e insensato anche e soprattutto al termine della vita. Questo diritto è al centro di una legge, la numero 38, approvata nel 2010, che garantisce l'accesso alle cure palliative e alla terapia del dolore. Il piano sanitario della Sardegna ne ha preso atto e così scrive: il controllo del dolore sia nel paziente affetto da patologie maligne che nel paziente che soffre di patologie benigne è un imperativo morale e un indice di civiltà, e con l'uso di terapie opportune è anche possibile alleviare il dolore durante il parto. Di questo parleremo nella terza puntata di Sardegna in Salute, la nostra finestra aperta sul mondo della sanità nell'isola: a quali porte bussare, a chi rivolgersi e quando, e sono questi i quesiti a cui cercheremo di dare una risposta. La guerra al dolore è appena iniziata. Le statistiche dicono che una percentuale del 20-26% delle persone è affetta da dolore cronico, spesso determinato dal persistere dello stimolo dannoso. È rappresentato soprattutto dal dolore che accompagna malattie ad andamento cronico, oncologiche, reumatiche, ossee e metaboliche. Si tratta di una condizione deprivata che, tra le altre cose, comporta per la società moderna costi enormi. Ogni anno si perdono infatti 500 milioni di giornate lavorative. Dal marzo 2010 persino la legge ha sancito il diritto del paziente al sollievo dal dolore inutile, promuovendo la terapia del dolore e le cure palliative. Per terapia del dolore si intende lo studio dei meccanismi del dolore e l'individuazione delle diverse possibilità terapeutiche. Sicuramente sapete che è stata promulgata il 15 marzo del 2010 addirittura una legge che tutela il diritto alla terapia del dolore e il diritto alle cure palliative. Non mi risulta che ci sia nessun'altra patologia per cui sia stata promulgata una legge. Purtroppo la legge 38, sicuramente una legge bellissima che ci invidiano, dicono, nel resto dell'Europa, ha delle difficoltà operative, particolarmente nella nostra regione siamo un po' indietro, anche se comunque abbiamo appunto delle realtà come questa nella quale opero io e i miei colleghi, che ci viene invidiata perché siamo dei medici che sono dedicati soltanto al dolore. Avere dei medici e degli infermieri che si occupano di questa problematica, anche se in maniera insufficiente, quindi non possiamo dare risposte a tutti, di questo ce ne dispacciamo e ce ne scusiamo, però è già un passo avanti. Quali tipi di dolore, come vengono affrontati? Qualche esempio? Sì, nel nostro ospedale affrontiamo, essendo anche un ospedale oncologico, affrontiamo appunto il dolore del paziente oncologico, non soltanto appunto con le modalità farmacologiche, perché ci sono, e di questo bisogna prenderne atto, ci sono delle situazioni che non sono controllabili soltanto dalla terapia farmacologica, ma noi effettuiamo appunto la terapia antalgica a 360 gradi, in quanto nel nostro centro viene praticata anche tutta la terapia interventistica, perché in determinate situazioni occorre ricorrere anche per il dolore a dei veri e propri interventi. Ci sono delle situazioni del paziente oncologico che non rispondono più ai farmaci e che necessitano di interruzione della via del dolore. Questo perché? Perché permette al paziente di poter passare la sua vita residua senza dolore o senza essere costretto ad assumere magari quantità incredibili di farmaci che influenzerebbero la sua qualità di vita e magari non ottengono il risultato. L'altra faccia della medaglia è il paziente non oncologico e purtroppo abbiamo una lunga lista d'attesa di quei pazienti che necessitano non soltanto di terapia farmacologica, ma che potrebbero fare anche delle altre terapie e che comunque devono essere infilate appunto nel nostro imbuto, perché diamo la precedenza assoluta ai pazienti oncologici e poi cerchiamo appunto di dare risposta nei limiti del possibile. Che tipo di problema ha avuto? Dolore? Perché è venuto qui? Dolore perché io ho una polineuropatia sensitivo-motoria, quindi ho delle fitte agli arti inferiori che mi vengono di frequente e quindi tramite conoscenti mi hanno indicato qui appunto
al Busincu e c'era questa possibilità, impiantando un apparecchietto, di far cessare il dolore. Sono stato ricoverato una settimana fa. Ha avuto sollievo? Ho avuto un sollievo. Beh, fino adesso addirittura niente per quanto riguarda il dolore. Adesso speriamo che non mi vengano successivamente. Cosa è stato operato? Il signore è stato sottoposto ad un impianto di uno stimolatore periferico. Praticamente è una terapia di neuromodulazione elettrica, cioè neuromodulazione elettrica significa cercare di controllare gli stimoli dolorosi andando a impiantare sul sistema nervoso un filo elettrico che poi viene collegato ad un generatore di impulsi e quindi modula gli impulsi dolorosi che vengono trasmessi dalla periferia al cervello. Per ciascun paziente quindi c'è una risposta assolutamente diversa. Deve essere così, ogni dolore va studiato e scomposto in quelli che sono i suoi meccanismi, perché a seconda del meccanismo che scatena il dolore possiamo scegliere di effettuare una terapia farmacologica o una terapia interventistica, di neuromodulazione o di neurolesione. La differenza tra le due è che la neuromodulazione può essere elettrica e farmacologica e completamente reversibile, cioè nel momento in cui si interrompe la terapia si torna allo stato precedente, mentre le neurolesioni sono irreversibili. Se noi interrompiamo una via del dolore rimane interrotta per sempre. Chi indirizza il paziente all'unità operativa di terapia del dolore del Busincu? Ma dunque, molti pazienti afferiscono alla nostra struttura perché è inviata dal curante o da altri specialisti, ma molti anche hanno conoscenza del nostro centro per il passaparola. I pazienti l'informazione maggiore in genere la portano i pazienti. Noi accogliamo tutti quelli che possiamo accogliere perché chiaramente essendo sottodimensionati non possiamo dare risposta a tutti quanti, di questo ce ne scusiamo. Però il paziente può rivolgersi al nostro centro, fermo restando che noi diamo una corsia preferenziale ai pazienti oncologici con dolore e poi a una particolare forma morbosa che è la nevralgia del trigemino non responsiva ai farmaci, perché questo comporta un dolore incontrollabile che può portare il paziente anche al suicidio. Ecco perché gli diamo una corsia preferenziale. Per tutti gli altri pazienti esiste una lista d'attesa, purtroppo qualche volta anche abbastanza lunga. Ma non è necessaria una prescrizione medica? I trattamenti si pagano? Dunque non è necessaria una prescrizione medica, la visita si accede con una normale richiesta. Tutti i trattamenti chirurgici che noi effettuiamo nel nostro centro sono completamente a carico del sistema sanitario nazionale, perché vengono fatti in regime di day hospital o in regime di ricovero ordinario, quindi è completamente gratuito per il paziente. Combattere il dolore significa anche affrontare la selva di luoghi comuni che lo riguardano, soprattutto in sala parto. La scelta del parto in analgesia è una decisione personale che deve poter contare su una visuale chiara e alcuni dati certi. Per partorire senza sentire dolore è possibile ricorrere all'anestesia epidurale o peridurale, la tecnica che determina un'insensibilità parziale del corpo e consente alla donna di non perdere conoscenza e di avvertire le contrazioni. Non è vero che partorire in analgesia è un lusso che può permettersi solo chi ha la disponibilità di sostenerne i costi. E ampliando il discorso alle strutture, non è vero che la scelta di far nascere il proprio figlio in maniera medicalizzata e non in una struttura privata accreditata potrebbe comportare dei rischi nel caso il nascituro dovesse presentare delle complicanze. Ormai abbiamo a disposizione delle tecniche piuttosto sofisticate e avanzate che ci garantiscono un'analgesia di parto sicura con un massimo comfort delle mamme. Anche del tutto recentemente le tecniche stanno modificandosi sempre verso una analgesia il più fisiologico possibile. È ovvio che il parto in analgesia è comunque un parto
in qualche modo medicalizzato, c'è l'intervento dell'anestesista, quindi c'è comunque un intervento medico-sanitario, però si cerca di essere il più fisiologici possibile, cioè di assecondare il più possibile il parto spontaneo. Lei ha il polso della situazione, sono tante le donne che chiedono di partorire in analgesia? Sono tante, il numero è, diciamo, in qualche modo crescente. È largamente disponibile in città l'analgesia di parto, fortunatamente, insomma, da un periodo pionieristico in cui si era in pochi a fare questo tipo di trattamenti. Inizialmente si facevano giusto al San Giovanni di Dio, ma sto parlando degli anni '80, insomma, adesso, diciamo, tutti gli ospedali pubblici cittadini garantiscono questo tipo di attività, che è gradita alle mamme, per cui la richiesta c'è. Ovviamente è una delle opzioni che noi forniamo, cioè nel senso che si continua a partorire nella maniera naturale, ovviamente, ma questa è un'opzione che è comunque disponibile. Nelle strutture private accreditate come nel pubblico si può venire a partorire senza dolore e con tutti i comfort adeguati? Sì, certamente, le strutture private accreditate in quanto tali sono accreditate come il pubblico e quindi devono offrire le stesse garanzie e le stesse coperture della struttura pubblica. Poter partorire nella struttura nella quale si vuole partorire oggi sicuramente è una realtà, la sicurezza è garantita dagli standard e certamente risponde ai requisiti nazionali. Per quanto riguarda l'annoso problema del controllo del dolore durante il travaglio di parto e durante il parto, fortunatamente è molto positivo. La Federdolore, la CCD, che è la società che adesso racchiude tutte le società che si occupano di dolore, puntualmente e annualmente fa appunto il punto della situazione. Innanzitutto il controllo del dolore durante il travaglio viene esercitato adesso univocamente con la cosiddetta peridurale o epidurale, che adesso va molto di moda ed è molto conosciuta, fortunatamente, perché grazie a questa tecnica, che io definirei meravigliosa, si ha un ottimale controllo del dolore durante il travaglio, non solo interrompendo quel circolo vizioso che, partendo dalle problematiche metaboliche della donna, arrivano a interferire sulla respirazione, sullo stato di benessere fetale, ma soprattutto perché evitano tutti quei traumi che purtroppo il travaglio di parto e il parto possono determinare se non c'è un adeguato controllo del dolore e quindi impediscono alla donna di programmare un'eventuale altra gravidanza. I nemici sono tanti: la carenza di informazione, la penuria di risorse e la paura nei confronti dell'uso dei farmaci analgesici. Tutti questi fattori sono alla base dello scarso riconoscimento del problema e dell'approccio, per molto tempo minimale, al dolore nei bambini. Le dimensioni del fenomeno sono ampie e si stima che più dell'80% dei ricoveri in ambito ospedaliero pediatrico sia dovuto a patologie che presentano, fra i vari sintomi, il dolore: oncologia, reumatologia, chirurgia pediatrica. Molte procedure diagnostiche e terapeutiche si accompagnano a dolore e stress. Incidenza alta anche per diverse altre situazioni cliniche, patologie infettive, cefalee e dolori addominali ricorrenti. La battaglia al dolore, anche in questo caso, è un imperativo morale. Siamo nella sala giochi dell'ospedale microcitemico, reparto di oncoematologia pediatrica. Pensare che un bambino soffra fa male. Come si affronta il dolore in questo reparto? Nel nostro reparto di oncoematologia pediatrica affrontare il dolore è importante. Sappiamo, e lo sappiamo sempre meglio, che nel vissuto anche da adulto è molto importante l'esperienza dolorosa dei primi anni di vita e quindi per noi che facciamo questo lavoro affrontare il dolore è importante. Come cerchiamo di farlo? Cerchiamo di farlo innanzitutto affrontando quello che è il dolore procedurale, così noi lo chiamiamo. Ogni bambino che è affetto da una patologia oncoematologica nel corso del suo iter diagnostico e terapeutico viene sottoposto a numerose procedure invasive e dolorose. Queste rinforzano
l'esperienza dolorosa e anche se brevi rendono più difficile il percorso di ospedalizzazione e di cura della malattia. Tanti anni fa questo era un argomento che non consideravamo a dovere. Oggi abbiamo imparato a capire che fare tutto questo in sedazione è importante e quindi cerchiamo di usare delle tecniche farmacologiche anche e non farmacologiche anche per procedure che vengono considerate banali, ma soprattutto cerchiamo di fare tutte le procedure invasive maggiori, aspirato midollare, biopsia osteomidollare, punture lombari in sedazione. Questo è un ambito. L'altro ambito è che in oncoematologia pediatrica, quello che curiamo in oncoematologia pediatrica è di valutare e trattare il dolore, che è dolore legato alla malattia e dolore legato alla terapia che i bambini fanno per guarire dalle loro patologie neoplastiche. E questo è un altro elemento importante. C'è anche un aspetto psicologico. Certo, e sicuramente l'altro ambito è quello di stare attenti al dolore psicologico. Quindi tutto quello che facciamo è pensare che stiamo accanto al bambino attraverso un percorso nel quale ci occupiamo non solo della sua malattia ma del bambino e quindi cerchiamo di far sì che il bambino attraverso questa esperienza, che è comunque un'esperienza totalizzante e impegnativa, sia rispettato nel suo essere bambino, nelle sue attività quotidiane, nel suo poter andare a scuola, nel suo poter giocare, nel suo poter essere sostenuto nell'affrontare questa esperienza. L'altro ambito nel quale ci occupiamo di dolore in oncoematologia pediatrica è quello delle cure palliative. Le cure palliative che non sono le cure della terminalità, perché le cure della terminalità sono una parte delle cure palliative, ma che sono quelle cure delle quali anche i bambini per i quali non è più possibile o non è comunque possibile in rapporto alla malattia di base pensare a un progetto di guarigione, hanno comunque diritto di venir riconosciute la possibilità di stare il meglio possibile per tutta la loro esistenza. Si parte da un assunto: non bisogna considerare morente un paziente ancora vivo. L'assistenza ai malati che non rispondono più alle terapie specifiche, gravati da una limitata aspettativa di vita, diviene perciò un'esigenza medica, etica e sociale. Su questo si basano le cure palliative, l'approccio globale e multidisciplinare per i pazienti in fase terminale. La maggior parte dei malati preferisce stare a casa. Nel caso il paziente lo desideri o la famiglia non sia in grado di sostenere il malato al proprio domicilio, la soluzione hospice diventa opportuna. Cominciamo con il dire che l'hospice non è la struttura dove si va a morire. Certamente, questa è una convinzione che è assolutamente errata e la prova ne è che nell'hospice che io dirigo la metà dei pazienti va a morire a casa propria, che è il luogo dove un paziente, soprattutto poi qui nel Nuorese, vorrebbe stare circondato dai suoi familiari. Introduciamo il concetto di cure palliative, che poi diciamo il valore aggiunto. Sì. Il termine palliativo deriva da un termine latino che è pallium, che vuol dire mantello, tant'è vero che nel mondo delle cure palliative la giornata delle cure palliative si fa il giorno di San Martino, che come ben saprete era quel santo che divise il suo mantello, diede metà del suo mantello ad un viandante per cercare di coprirlo e di proteggerlo dal freddo. E in questo senso le cure palliative cercano di soddisfare tutte le esigenze
del paziente, di avvolgerlo proprio con un mantello. Ecco, che tipo di paziente però? È un paziente che non ha più possibilità di guarigione, un paziente dove tutte le terapie specifiche, sia mediche che chirurgiche, non hanno portato ad un effetto sperato. È il classico paziente che solitamente in gergo si dice è un paziente dove non c'è più niente da fare. Invece c'è moltissimo da fare, perché se è vero che il curare non è più possibile, è possibile certamente aver cura di questo paziente, quindi prendersi carico di tutti i sintomi che la malattia in stadio avanzato può portare, primo fra tutti il dolore. Qual è la situazione dell'hospice di Nuoro nello specifico? La situazione dell'hospice di Nuoro, diciamo che l'hospice di Nuoro in questo momento a livello regionale è un'eccellenza, nel senso che in tutta la Sardegna esistono solo 3 hospice, l'hospice di Nuoro, e un hospice a Cagliari e un hospice a Quarto. L'hospice di Nuoro tenta anche di fare quella che si dice una rete di cure palliative, per cui cerchiamo di non perdere mai di vista il paziente, sia che questo si trovi a domicilio, sia che sia in un reparto ospedaliero. Per cui si cerca proprio di seguirne il percorso con la massima collaborazione ovviamente con i colleghi sia del territorio che ospedalieri. Come avviene il percorso, la presa in carico del paziente? La presa in carico avviene fondamentalmente con una richiesta del medico di medicina generale. Non ci dimentichiamo che l'hospice è considerato territorio, quindi noi andiamo nel territorio e ci occupiamo di questi pazienti su richiesta del medico di medicina generale. E questo è il nostro obiettivo, seguire il paziente insieme al medico di medicina generale nella sua abitazione. Cagliari, Nuoro, il comune denominatore è che gli hospice sono delle strutture accoglienti. Sì, gli hospice sono delle strutture molto accoglienti. E lei ha parlato Cagliari-Nuoro, tra l'altro io sono della provincia di Nuoro, quindi diciamo che il gemellaggio hospice Cagliari-Nuoro, che poi sono gli unici hospice pubblici della Sardegna, forse un po' sottostimati, l'hospice nasce per curare il paziente in quel percorso di cure cosiddette palliative. Forse ho già ripetuto altre volte che il palliativo nel nostro immaginario sembra qualcosa di poco conto, invece nello specifico è la cura globale della persona, quindi non è solo la malattia, ma è la persona, la famiglia in un percorso di una malattia così importante come può essere la malattia tumorale, anche in fase avanzata, e quindi dove praticamente le cure specifiche sono terminate, ecco perché si chiama terminale, non perché vuol dire che la persona sta terminando, è alla fine della sua vita, ma è soltanto la fine della terapia specifica. Ecco, come si affronta un paziente con una malattia terminale? Ci sono delle diverse modalità? Ma assolutamente diverse, perché la cura è a 360 gradi, come ho detto, e quindi si curano i sintomi, si cura la persona, si fa di tutto perché le qualità della vita della persona migliorino, assolutamente, tant'è che appunto il ricovero che noi facciamo e nel colloquio che facciamo sempre prima della presa in carico della persona, noi diciamo che il periodo di ricovero è all'incirca sulle 3 settimane, può essere anche un po' di più, con l'obiettivo del rientro a casa della persona in condizioni sicuramente migliori, anche se peraltro la malattia magari sta andando avanti, però la persona riacquista fiducia, riacquista peso, riacquista come dire, autonomia, quindi può rientrare a casa. Chi decide il ricovero? Il ricovero nella nostra struttura avviene per qualche volta, anzi spesso, è il medico di medicina generale che si trova con un paziente diciamo in una fase avanzata di malattia e che quindi ci chiama e ci chiede un pochettino il parere, oppure di metterlo in lista direttamente perché sa come avviene, quali sono le procedure. Altre volte è un familiare che avendo una persona a casa in queste condizioni si trova in difficoltà e quindi è lui
che ci fa la richiesta, noi poi prendiamo contatti col medico di medicina generale, col familiare, facciamo il colloquio perché parliamo con loro delle finalità delle nostre cure, quale può essere l'evoluzione, che è appunto quello che ho detto prima, e noi cerchiamo comunque sempre di migliorare la qualità di vita.